La vicenda della sospensione della festa del Tataratà implica la necessità di una complessa riflessione che è essenzialmente di natura sociale. Torna forte il bisogno di guardarsi allo specchio e cercare di comprendere come le posizioni intransigenti, la convinzione di essere depositari di verità, l'assoluta indisponibilità al dialogo rispetto a chi possiede idee diverse, la incapacità di mediare e di abbandonare atteggiamenti sui quali ci si arrocca difendendoli anche usando la violenza, diventino alla lunga di pregiudizio per la libertà di ciascuno. Si fa strada purtroppo il pessimo vezzo, secondo il quale la rissa, la prevaricazione verbale e fisica, l'affermazione della propria individualità siano strumenti che consentano di raggiungere gli obiettivi, di affermare in fondo la propria personalità. Non è così. Urlare, aggredire, minacciare ad un occhio che non si ferma alla superficie delle cose mostra un ego talmente piccolo, insignificante e nascosto agli occhi di tanti che necessita di azioni plateali per avere visibilità. Ed ecco che in nome di quella visibilità si distruggono relazioni che dovrebbero essere collaborazioni, posizioni opposte che dovrebbero configurarsi come possibilità di estendere e arricchire un'idea. Diventano zone off limits dietro le quali combattere autentiche guerre senza esclusione di colpi. Non possiamo accettare detti popolari come quello che afferma che dietro ogni festa di Santa Croce possa esserci una lite. Non è tollerabile né per il caso specifico né per mille altri simili. Preferiremmo che dietro ogni festa ci fossero mille colori diversi, mille idee, mille sinfonie che ne facciano tutte insieme un grande capolavoro di comunicazione, di intese e sintonie, seppur tra le differenze. Qualunque limite varcato che non sia rispettoso della parte invasa si trasforma in uno stop, imposto con giudizio da chi dall'alto prevede gravi degenerazioni e ha il compito di evitare disastri che purtroppo in questa società che ha imparato a legittimare, in nome di una libertà, sono divenuti licenza.